Ti cerco nei volti per strada, negli sguardi degli sconosciuti, nelle storie di amici. Immagino che come un vortice mi trascinerai in un viaggio al di là dello spazio, senza chiedere il permesso. Mi catturerai dalla pancia e mi dirai: partiamo. Destinazione, improvvisazione. Crateri terrestri, orme dei nostri piedi nudi. In un prato fiorito, ridendo, coglierò per te un soffione. Come suoi petali nell'aria saremo paracaduti. Allora scriverai per me una canzone. Con pennellata decisa dipingerai le mie palpebre coi miei desideri di fuoco, desideri troppo potenti per essere creature di carne. Immergeremo le mani in un oceano di pittura, come in sabbie mobili le faremo sprofondare e quando le tireremo fuori dai polpastrelli sgorgeranno cascate di colore che noi getteremo con violenza sulle 4 strette pareti del mondo. Le tue braccia non le voglio confini di un luogo sicuro, ma ali per orizzonti astrali. Incontreremo gente proveniente da altri pianeti e ci faremo rughe e fossette sui loro visi per estrapolare segreti dalla loro fantasia aliena. Coi pungiglioni delle tue dita, percorrendo il mio corpo, inietterai una miscela di fiamme ed io, vestita di lava, farò invidia al sole, sole che avremo spremuto fino a sottrarre succo di luce, e dei raggi solari rubati faremo una collana alla luna, e lei a fiotti sprigionerà fiocchi di neve sotto cui ci ritroveremo padroni delle leggi del tempo. Non più da imparare, ma solo creare, che giorno e notte non ci ingabbino nei loro ritmi. Fare l'amore nell'alba di un caldo mezzogiorno, abbronzarsi sotto i respiri stellari. Noi, treni che sfrecciano, senza treno deraglieremo a precipizio su una galassia viola di luce. Sopra di noi voleranno sirene ed elefanti leggeri come libellule. Usciti da un buco nero dell'universo, parleremo con la forza di gravità e la costringeremo ad attrarre gli uomini su, in alto, agli slanci, non per terra, ai burroni. E dopo questo viaggio non saprò ancora il tuo nome. Forse non saprò mai il tuo nome. Dedicato a nessuno, dedicato a te, mio amore.